E' funzionato! Ciao mamma, guarda come mi diverto col catatouille! Ciao Giardina! Ciao Giardina! Saluta mamma! Di più! Di più? Di più! Massa! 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 No, che mi vergüenza! Vergüenza! Non parlo latino! Non parlo latino! Mi faccio! Mi faccio! Ah, chi è? Ah, chi è? Manca la risentuzione! Manca la risentuzione! Come? Manca la risentuzione! Manca la risentuzione! Manca la risentuzione! DJ! Fabricatos! Super avvicinato a voi! Manca la risentuzione! E' un beat' alasador! Ma non chi è alasador! E' un beat' alasador! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti